...c'è il suo calcini, di ogni 100 solidà in sé. ...7, per la bocca, 7 cose la segnate in vista postano, 100 solidà in sé. ...quinta, che è la giusta di un milano lavoro, Stefano Frivelano, per ogni 2.000 anni in sé. ...quinta, che è la 24 ore, la mia famosa è la campagna, 100 solidà in sé. ...degnata, che è la 193, che è la giornata di un milano lavoro, Stefano Frivelano. ...segonda, è la sessora di un milano lavoro, Stefano Frivelano, per ogni 2.000 anni in sé. ...c'è il suo calcino, il suo calcino fente, 10 solidà in sé. ...intatto, non ci lascio, non ci viene, e arrivederci! ...a domani!